Quel che sentiamo. La poesia, non me lo dire, è tutta qua tra le righe di autori sconosciuti, magari in altre lingue e tempi diversi. La poesia non è rima, né soltanto le belle parole. La poesia è il sentimento dietro ad ogni verso, è il peso della saggezza vissuta, della felicità incontrata, dell'amore conosciuto. La poesia è uno sbocco che viene dal cuore per chi sente il bisogno di comunicare, magari con se stesso. La poesia ci circonda come l'aria che respiriamo, come il cibo che noi mangiamo, come il vino e l'acqua che beviamo. La poesia è tutto quel che noi sentiamo.